Il Blue Bay Cefalù è un hotel situato nella pittoresca città di Cefalù in Sicilia. Affacciato direttamente sulla baia di Cefalù, l'hotel offre ai suoi ospiti una spiaggia privata, alloggi climatizzati e wifi gratuito in tutta la struttura. Nel complesso il Blue Bay Cefalù offre ai viaggiatori una base confortevole e comoda per esplorare la affascinante città di Cefalù e la splendida costa siciliana. Ogni camera del Blue Bay dispone di una tv a schermo piatto con canali satellitari, un frigorifero, una terrazza o un balcone e un bagno privato con set di cortesia, doccia e asciugacapelli. Il Blue Bay si trova a soli 5 minuti in auto dal centro storico e dal Duomo di Cefalù, nonché a 8 minuti dalla stazione ferroviaria di Cefalù. Oltre alla spiaggia privata, l'hotel mette a disposizione degli ospiti canoe e pedalò per godere della bellissima baia di Cefalù. L'hotel dispone anche di una terrazza solarium per rilassarsi al sole mediterraneo. The Blue Bay Cefalù is a hotel located in the picturesque town of Cefalù in Sicily. Overlooking the Bay of Cefalù, the hotel offers its guests a private beach, air-conditioned accommodation and free Wi-Fi throughout the hotel. Overall, the Blue Bay Cefalù offers travelers a comfortable and convenient base to explore the charming city of Cefalù and the beautiful Sicilian coast. Blue Bay is just a 5-minute drive from Cefalù Old Town and Cathedral and 8 minutes from Cefalù train station. Come al solito, qui in basso, in descrizione, troverete dei link utili e delle offerte a voi dedicate. Ci vediamo al prossimo video. Ciao! Ciao!